Ma vieni ragazzi, oggi è sabato, sabino è tornato finalmente signora Oggi lo devo andare a conoscere questo qua Ok ragazzi, questo uomo ogni sabato mattina mi sveglia E' diventato famoso sul palazzo, della zona, del quartiere E oggi lo andiamo a conoscere, sabino Non sapete che sabino si sposa, giovane? Sabino, si sente la voce? Si sente? Vedi, ora su whatsapp mi diamo a me Allora, lui è sabino, lui non mi conosce Dimmi, senti quello Qual è sabino? Io ti voglio bene sabino Ma io più di te Allora io so dove abito Lo so Dove abito? So Hai visto il video? No, disse una signora che aveva fatto il video Allora, sabino qua tu diventi virale Ma io sono bravo Tu sei un personale Io lo so Ci può andare a fare le show Allora, io quest'uomo non l'avevo mai conosciuto Mi sveglio ogni sabato mattina con la sua voce Ti posso abbracciare? Ma non abbracciare Se lo vuoi appoggiare Allora, il sabato mattina la mia sveglia è lui E' Sabino, di Andrea Adesso, canale 5, la strisciola notizia La strisciola notizia, canale 5 fa meno odio E la barbara d'urso, ti piace? Ad appoggiare Non lo so E ora, che Sabino ha portato Mr. Facciola a Mola di Bari Magliette, capellini Magliette, capellini Magliette, capellini, preservati Ci abbiamo tutto Quello sia Tutto giallo, tutto rosa e tutto verde Come li volete ve lo diamo Ce l'abbiamo lungo e ce l'abbiamo corto Dammi 50 euro Sabino, dimmi Io voglio comprare un po' di pigiama Mi voglio comprare la bangarella Ah, chiami il taxi che lo accompagniamo sopra Giovane Voglio un pigiama Per mettere la sera Per mettere la sera Di raso Di raso Come quello di Rocco Navigation Questo è il navigation È un massimo Se no ce l'ho così Questo è di lusso Questo se tu lo metti addosso Da fai per fortarsi Ma posso pure uscire così la sera? Ma sai che vuol dire? Cioè, sentire la voce di questa persona ogni giorno Non averlo mai visto di persona E ponerli bene ugualmente Dovete venire il sabato mattina La bangarella di Sabino Il pigiamino Il pigiamino Perché Sabino è tornato Me lo fai per favore Sabino è tornato, giovane Signora Signora Si sente la voce? Lo voglio aumentare un pochino Signora Che Sabino ha portato Mister Facciolla A Mola di Bari Oh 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 Oh, oh, oh